Scatman's World. Bella raga, ciao a tutti dal Comandone Veneziano. Allora ragazzi, non siamo in diretta e sono qua per spiegare un po' di casini perché siamo già in Australia per la seconda stagione e non ho potuto registrare a Abu Dhabi per un semplice motivo. Stavo registrando, ero primo in classifica dopo il primo pit stop, quindi tranquillissimo. Infatti Abu Dhabi è una gara favorevole, ma purtroppo sono saltata la luce e ho ricominciato la gara, ma era salvataggio corrotto e praticamente ho perso la carriera. Cioè, questo è un problema che su Formula 1 mi è successo due volte, con il 12 e il 13, tac, vai con il 14. Adesso qua sto facendo le qualifiche in Australia per fare qualcosa. Ragazzi, ve lo dico già, sono arrivati i decimi, veramente mi sono rotto i coglioni. Sono proprio le palle, non so, veramente, neanche nelle gare favorevoli a livello esperto non riesco a fare le qualifiche decenti, ma va bene, chi se ne frega, il comandone è così, un gondolaro, va bene. Però niente, invece da dire che il titolo mondiale l'ha vinto Rosberg, secondo il Comendone, terzo Hamilton, classifica costruttori invece prima Mercedes, seconda Red Bull, terza Ferrari, e niente, adesso siamo nella seconda stagione, l'unico obiettivo, cioè l'obiettivo che ho è quello chiaramente di vincere il titolo mondiale quest'anno. Costruttori non mi interessa sinceramente, però il titolo mondiale lo vorrei vincere perché dopo la terza stagione vorrei andare in Mercedes e dominare in Mercedes, quantomeno provare anche la Mercedes di Hamilton e Rosberg, di Gigione e Rosberg. Niente ragazzi, mi dispiace veramente tanto, purtroppo sono cose che capitano, in fatalità dell'ultima gara, devo proprio migliorare questo discorso dei salvataggi, perché non è possibile che per una roba del genere non puoi più continuare una carriera, è una cosa molto molto fastidiosa a mio parere. E niente, adesso siamo qua in Australia a fare queste qualifiche di merda, al decimo posto. Per la gara non è prevista pioggia, però penso che possiamo, insomma, dire la nostra, anche se, ripeto, essere decimi in qualifica vuol dire che dopo in gara, anche se c'è il bug, diciamo, della partenza dove recuperi tante posizioni, ma in Australia il ritirino iniziale non è tanto lungo, quindi la vedo un po' dura sinceramente riuscire a superarle tutte. Se le Mercedes sono prime, se ne vanno subito perché sono comunque troppo più veloci rispetto alle Ferrari. Io sono tanto curioso di vedere anche F1 2015 per nuova generazione, io spero che sia veramente un giocone, soprattutto spero ci siano problemi meccanici come una volta, anche con il fuoco dietro la macchina, come c'era addirittura su Formula 1 97, quindi insomma no, su Formula 1 recentissimo. E niente, per questo mondiale penso comunque che potremo fare bene, se riusciamo a fare tutti i punti che abbiamo fatto l'anno scorso, più migliorare le prime gare che con la Williams non sono riuscito a fare cose strepitose, io penso che possiamo portare a casa il titolo mondiale. Dopo chissà, magari potremo provare a livello leggenda con la Mercedes, anzi sarà quello che teoricamente voglio fare, ecco. Quindi facciamo 3 stagioni. E niente ragazzi, dai, mi dispiace ancora per la stagione, però ripeto, alla fine non è cambiato niente fortunatamente nell'ultima gara, quindi le classifiche sono le seguenti, le ripeto: Rosberg primo classifica piloti, secondo Comendone, terzo Hamilton, nei costruttori prima Mercedes, seconda Red Bull e terza Ferrari. Buono raga, adesso lascio qua le ultime, bravo, l'ingegnere è proprio un figo, lascio qua gli ultimi minuti della qualifica. Un saluto dal Comandone Veneziano, ci becchiamo per la gara di Melbourne. Ciao! La sessione finirà tra 5 minuti. I tuoi tempi nel primo sono buoni, ma non riesci a essere altrettanto veloce nel terzo. Veloce nel settore 1, perdi un po' nel 2. Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano. Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano.